per quanti ne hai cavalli angelo quanti ne hai cavalli 60 e qualche somma guarda di là che c'è lo zio pieno, guarda di là che c'è lo zio pieno, vieni, vieni, eh no hai detto di no, se ne è andata, hai visto? l'ho visto, ho visto vieni qua, dai, vieni qua, vieni che lo zio non si trova, guarda, c'è la macchina fotografica, lo vedi? guarda, fai un bel sorriso, fai un sorrisino, fai un sorriso facciamo il cinema, se vuoi dire, Italia 1 vieni che ti faccio vedere la cavalla più bella di tutte, il mio amore, vieni non guardare lo zio pieno, non guardarlo che è cattivo vieni, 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 mandalo via, mandalo via questo è il mio amore ti sbilanci Massimo? non mi sbilanci vieni, vieni, vieni a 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 buongiorno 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 oh invece di fare gli asini che vi viene sempre bene mettiamo un po' a dare una mano qua oh quale aspettavo che arrivasse non c'erano sapore rivelli che sei anche vinta merda anche io bene sono già carico senza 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 nessun corrompe che ma Grazie a tutti.